Un'azione di sensibilizzazione, un gesto nobile per ricordare chi non ha nome ma è caduto per la libertà. Il Garden Club di Messina ha dedicato la sua attenzione al Parco della Rimembranza di Ficarra. Realizzato negli anni 30 nell'area del Convento dei Centoarchi, il Parco custodisce le tombe di 44 caduti della zona durante la Prima Guerra Mondiale. D'accordo con l'amministrazione comunale di Ficarra, il Garden Club di Messina ha provveduto al reimpianto di un cipresso abbattuto dal vento, di un albero di alloro e ha donato due vasi artistici che sono stati posizionati sulle colonnine ai lati della scalinata di accesso al monumento. Una cerimonia sobria a cui hanno partecipato anche i ragazzi delle scuole per testimoniare la valenza di un ricordo da perpetuare nel tempo. Il sindaco di Ficarra, Basilio Ridolfo, ha ringraziato il Garden Club nella persona del presidente Flora Salleo Bombarda per la sensibilità dimostrata e per aver dato attenzione a una realtà unica nel suo genere in provincia di Messina. Il Garden Club di Messina, costituito 22 anni fa, si occupa di promuovere la conoscenza del verde, dei giardini e dell'ambiente naturale attraverso conferenze e visite ai parchi, alle ville comunali, ai vivai. La visita a Ficarra è stata un'occasione anche nell'ottica della promozione del territorio, come ha sottolineato il sindaco Basilio Ridolfo, visto che questa zona dei Nebrodi offre peculiarità uniche da un punto di vista naturalistico, culturale e artistico. Grazie. Grazie.